la serie numero 7 i blocchi di partenza in corsia 1 Luca Paralta, CSS, corsia 2 Franco Allegretta, Aquapolis, alla 3 Tommaso De Nardi, nottele nuoto 74 corsia 4 Daniel Riva, arca nuoto alla 5 Diego Brulenti, nottele Brebbia ossia 6 Marco Polito, nottele Brebbia alla 7 Giovanni Di Pieri, still libero alla 8 Gerardo Santi, antares nuoto